Si muore di martedì, amando l'amore, si muore di martes, amante l'amore, si muore per poco, anche per un me, in son del corridore di un ospedale, si muore di alche, di un mal, che non si sa c'è mal caleta, si muore per c'è, che non si ampli vuoi di resta chi, a sentì pausì, strezzi ma, c'è calore, si muore per strade, fabbriche, c'è niente il pang la chiasa, un c'è da via, dall'amore. Ho provato che si voleva di essermi oltre un'altra banda, con una famiglia che ha tenuto dur, si muore, lontanese, lasciate persone, magari dentro di una macchina ferma, platate in un bosco di poico, a vincenze oppure a trentetre, o anche dopo un parcero, che si sentissi un cloud tal profondo, toccandoti il schifo che è tal mondo, si muore partisi con tu un biglietto, ah io sì, le vite le amavi tante, ho provato di aver vivuto massa di band, vai in tre spiegi per tanti punti al muro, magari il villars, tanto che il signore, stiganti, che tanti, c'è questo, ma che spunto a chi, c'è questo amico che mi frega, di vivere così, si muore tranquilli dall'ietta e dal gomus, in mezzo dal mare, dal celeste, dopo aver saputo che vivono tutti in presto, si muore incazzare, scaldare ci sono cose di fare, ammiarsi, e come occhiale, vale proprio del momento, qualche invecchio, a lui quasi incontente, al pari liberata, si muore di viate, di un viare, distante, pennellarsi in pensione dopo un evito di lavoro, e poi si muore, si muore, si muore, si muore per poco, anche per niente, in fondo al corridoio di un ospedale, si muore di qualcosa, di un male, che non si sa che male è, si muore perché, non si ha più voglia di restare qui, a sentire bugie, a strigere mani, senza calore, si muore per strada, in fabbrica, cercando il pane, la casa, un cielo allargato dall'amore, o siccome si voleva essere migliori, da un'altra parte, con una famiglia che ha tenuto duro, si muore lontani, lasciati, soli, magari dentro una macchina ferma, nascosta in un bosco di pioppi, a vent'anni, oppure a trentatré, o anche soltanto perché, si sente un chiodo nel profondo, toccando tutto lo schifo che c'è al mondo, si muore per dire con un biglietto, ah, io sì, la vita l'amavo tanto, o credendo ad aver vissuto troppo per nulla, piagendo rispetto, battendo i pugni sul muro, magari di venerdì, come il Signore, gritando che tanto, cosa vuoi, a questo punto qui, sai a me cosa frega di vivere così, si muore tranquilli nel letto dei nomi, in mezzo al mare, nell'azzurro, dopo aver saputo che abbiamo avuto tutto a prestito, si muore incazzati, che c'erano ancora cose da fare a migliaia, e adesso, guarda, qual è proprio il momento, qualche vecchio muore quasi contento, sembra liberato, si muore di primavera, di inverno, in estate, appena andato in pensione, dopo una vita di lavoro, e poi si muore, si muore, si muore. Grazie.